C'è il gas dietro di te E dobbiamo andare ancora avanti Siamo arrivati Oddio Ma è dell'alta tensione C'è sto rischio No perchè ha fatto scintilla Qua c'è un fucile se lo vuoi Ok ma qua tocchi non fa niente Speravo di rimanere folgorato Oh siamo scoperti qui però E siamo non vicino al bordo Siamo sferati un poco Vabbè non importa Cioè ma significa che la gente si dovrebbe avvicinare qui Vi sono la scintilla Io pure la voglio la scintilla E' più colate E' più colate E' più colate Giusto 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 siamo colati perchè questa strada Guarda il cerchio Questa strada è attraverso tutte le direzioni utili del cerchio Giusto? Quindi praticamente basta seguire questa strada Basta seguire questa strada Finchè non ci vengono ad uccidere Ok fra un poco dovremmo sapere Il problema è se qualcuno ci viene a sparare Scappiamo oppure No non penso Non penso proprio Ti sento malissimo Ci sento malissimo Bon Uuuh oh! Questa va? Freeze, don't move! Oh, dove dobbiamo andare? Non si sa non si sa! In caso dobbiamo andare di là? Sacchetti? Da che? Ah, no, vabbè, no, che c'è te si ripristino, no, penso Ok, dobbiamo andare molto a seguire la strada Aspettati qua Questa direzione, sì Premi shift Ricordati di rimanere al bordo Perché vedo? Ho visto un'ombra È perfetto perché qua siamo ai bordi, fermati! Vedo ma... Insieme ai bordi siamo nascosti, vieni qua Ah, aspetta, non dovrebbe... No, io qua mi volevo mettere... No, no, che poi non puoi... Non puoi partire più Minchia frenata, che fai? Non mi tamponare Ok, perfetto Qualcuno ci farà uccidere fino a poi Ma se noi andavamo 13 Prima eravamo... Tredicesimo Prima eravamo... Seste Dove vai? Devevi far uccidere Hai visto qualcosa? Non ti sento Non ti sento Non sento... Perché sei salito? Perché? Perché? E dove dovremmo andare dopo? Non lo so, ma se morissero tutti È sempre ovest Interessante se morissero tutti Minchia, ma penso sta strada dall'inizio Dobbiamo solo seguire questa Che culo Poi è una strada anche di montagna Quindi è scomoda dare... Oddio C'è qualcuno che spara, lo sai, vero? No, sono più vicini gli spari qui Siamo a cento del cerchio, dico Ok, dove dobbiamo andare? Dobbiamo stare qui A farci uccidere Provo a nasconderti in un posto Ma ti ricordo che c'è gente qui Sì, sì No, c'è un'altra macchina Ecco, l'ho visto Dove fosse la veste Minchia, ma è pieno sto posto Sei tu? Minchia, che ho rotto Vedi che è pieno sto posto Di macchine morte e quant'altro Aspetta, ma sei in zona sicuro Ti vuoi nasconderti? Aspetta No, vabbè, che vuoi fare? Siamo al centro Ce la sposteranno Ma con tutta la mappa o no? Eh, con tutta la macchina o no? No, allora, ok Lì ci sparano A tors e mure è strano, eh? Ma succede Ci stanno sparando a tors e mure Ma chi è che ci sbattano a queste mure? Ok, qua è chiuso Ci possiamo nascondere Ok, macchina Non ci siamo in tutto Non è più uscito a eliminare Cioè Tornatetti Non so scherzando Stavolta non so ci posso Sì Siamo arrivati prima Sesti senza fare niente Hanno visto la macchina Ok, eccolo Dov'essi mirare, sai? Sto mirando Ah, ok Ok, siamo in giorno sicuro Fra, è questa cassa Questa cassa Ok, non mi sa entro Se parlo Sì, ma non so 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 No, così Mi vedono Qua dentro Resisteremmo poco Dov'essi nascost... Accovacciati, accovacciati Minchia tutte hanno capito Dov'essi entrare in questa cazzo di casa Minchia di nuovo decimi Prima eravamo 6 senza fare un cazzo Fate pure Che bordello Oh, oh, oh Mira, mira, mira No, minchia Fa rumore Mira Siamo 7 Di cui 2 siamo noi Quindi Boh Io direi di resistere a band Ok Siamo in zona sicura Siamo in zona sicura Quasi in zona sicura Però Siamo in zona sicura al limite Potremmo resistere un poco forse di band Morite, cazzo Mira, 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 mira Tipo dicono Dove cazzo sono? No, loro dicono di no Secondo me arriva il gas Vabbè, non importa Io ne ho un cazzo Vabbè, vediamo Morite, sto Tronzi Siamo in zona noti nascosti in questa casa Siamo al limite Non arriverà il gas Non capisco se Siamo proprio Forse no Forse sì, forse no Mira, mira, mira Dice Eccolo C'è qualcuno Interessante Mira, cazzo Mira Zitto Eccolo Eccolo Erba E' di fronte E' di fronte Io lo sento Ho l'audio 3D Comunque è davanti Lo dovesse sentire Poi lo sentire Ho capito Ma non siamo in safe zone Dovevo fare Aspettare Vuoi campare con le band? Capito? Non sono cinque persone Di cui due Siamo noi Cazzo ci sono tre Li possiamo affrontare Ok Va bene A quanto vi consigli Di mettere le band? Non lo so Intanto quali testi erano Q, eh? Oh Quale? Tra Q, eh? Ok Io non cazzo Ma lo uccide Raga Ok Interessante Ma questi quattro In cui siamo noi Deve riuscire Siamo Noi Non lo so Omogeno Dovevo arrivare il gas Al momento Eccolo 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 Omogeno I bastardi Tirano Wow Incredibile C'è l'ultimo Tuo sorella Puttana Tra Tra E' là E' là E' là E' là Mica C'è l'ultimo C'è l'ultimo C'è l'ultimo Vai Vai No No Fa fermo Fa fermo Ricarica C'è l'ultimo Era l'ultimo Ma ho vinto quel figlio Di puttana Ma vaffanculo Testa Ma sai perché Perché quello mi ha confito E' bene Non riuscivo a schiacciare Per ricaricare Con la cosa Testa di cazzo No per poco Per uno Cazzo Con la tattica Delle stante A bordo campo Ma va a cacare